Buonasera a tutti, è un grande piacere essere qui per il secondo appuntamento sulla stagione del bruxismo. Introduco questo evento che stiamo organizzando per il secondo anno consecutivo, il master sul dolore facciale, basato su 120 crediti formativi. Sarebbe un grande piacere per me ricevere richieste da parte vostra. Senza ulteriori ritardi, voglio introdurre il nostro speaker, una delle ricercatrici più brillanti che abbiamo in Italia, Anna Colonna, che ha la specializzazione in ortodonzia e anche un master in ortodonzia e anche un corso certificato in medicina del sonno ed è un membro attivo della nostra associazione, il gruppo di studio italiano di dolore orofaciale. Il con Sappiamo che non ci sono differenze significative di genere né tra le università e che il contatto dentale è la condizione più prevalente, mentre il digrignamento è quella meno prevalente. Ma quanto è un paziente capace di usare l'app nella vita di tutti i giorni? Per rispondere a questa domanda abbiamo fatto un altro studio all'Università di Ferrara e lo scopo dell'obiettivo era di quello di valutare la compliance dell'uso dell'app in una in un campione di pazienti sani.